Si terranno nella chiesa di Lobbia di San Giorgio in Bosco i funerali di Enrico Fontanella e della moglie Norma Todesco, i coniugi di oltre 80 anni morti lunedì mattina nell'incendio della loro casa causato da una fuga di gas creatasi nell'abitazione in via Sant'Antonio, casa che si trova tra l'altro a non più di 150 metri dalla chiesa. Ancora non si sa quando verranno celebrati i funerali delle vittime di un fatto tragico che ha sconvolto tutta la comunità sangiorgese. Io e l'amministrazione abbiamo deciso di proclamare per il giorno del funerale il lutto cittadino, un modo per essere vicino alla tragedia della famiglia, al loro dolore e per unirci come comunità al loro cordoglio. Il sindaco, presente sul luogo della tragedia lunedì mattina per diverso tempo, ha inteso così dare vicinanza ai parenti, la maggior parte dei quali vive fuori San Giorgio, alcuni anche all'estero. È quasi certo che lo scoppio della casa dei coniugi Fontanella è stato causato dalla saturazione di gas degli ambienti. È bastata la semplice accensione di un elettrodomestico in salotto, forse la TV, accesa al risveglio poco dopo le 7:30 di lunedì da Enrico Fontanella, a innescare l'esplosione. La fuga di gas è stata forse causata da un fornello rimasto aperto. Il bombolone di GPL che alimentava caldaia e cucina pare non sia risultato difettoso.